Buongiorno a tutti, ben ritrovati. Come al solito spero che la vostra vita sia serena, quello che è la cosa migliore, non, alla fine è quello che ci serve, la serenità, la pace, la tranquillità, l'equilibrio, specialmente in questi tempi non proprio positivi, no? Beh, ma alla fine, se ci pensiamo bene, i tempi non positivi ci sono stati sempre, voglio dire, cioè, se vediamo e leggiamo delle cose storiche, possiamo leggere che molti critici o storici parlavano appunto del fatto che i tempi non fossero positivi al loro tempo, appunto. Quindi alla fine, no, viviamo ciò che dovremmo vivere. Vabbè, a parte questo, però vi auguro tanta serenità. Tempo fa, quindi parliamo del 2015, parliamo delle prime trasmissioni fatte da me per cominciare a comprendere le cose, io parlai dell'alchimia del metodo. Poi piano piano ho scemato sulla cosa, sono stato abbastanza zitto parlando di alchimia grande, che non è che sia inferiore, ma l'alchimia grande è il metodo iniziale della scienza ammonia, della scuola ammonia, per cominciare una pratica fattiva. Io all'inizio avevo cominciato a parlare di alchimia del metodo, ma onestamente mi diede un po' di problemi con le persone che stavo istruendo, perché essendo molto potente di per sé, andando a riunire in pratica diverse cose, diverse azioni, ehm, diciamo ventilammo con altre persone che ne capivano, poche, veramente pochissime, 1 o 2, che non era ancora il tempo giusto. E quindi deviai piano piano verso l'alchimia grande. L'alchimia grande è divisa in via vegetale, via minerale, via metallica, via interna, via spirituale, via diciamo proprio mentale anche, no? Diciamo che viene spezzettata a secondo la capacità dell'allievo. E difatti molti personaggi che son passati da allora e che ho avuto l'onore e il piacere di conoscere, ho sempre notato che qualcuno era più portato a una tipologia, un altro a un'altra tipologia. L'alchimia grande è l'alchimia classica che, viene data dalla scienza ammonia, appunto, serve per cominciare a sciogliere i nodi, per cominciare a conoscere se stessi e cominciare la purificazione. Ognuno è portato a qualcosa. È naturale che l'alchimia vegetale è quella iniziale e si dovrebbe cominciare sempre con quella, perché non solo ci dà la possibilità di purificare noi stessi, purificare, attenzione che non c'è qualcosa di morale, no. Quando parlo di purificazione parlo di entrare in uno stato che a voi ho detto serenità e pace, in uno stato che non vi sconvolge nulla, in uno stato di equilibrio continuo, di equilibrio completo, di tranquillità, di serenità, di silenzio. C'è uno stato in cui gli avvenimenti che possono accadere dall'esterno, non vi traumatizzano, vi lasciano abbastanza equilibrati. Attenzione che non si parla di indifferenza, si parla di neutralità, di uno stato dell'essere che dire quasi beatifico, no, magari se non vi portasse fuori strada non è male, voglio dire. Quindi vi entra in quella situazione, cioè non è che se siete per strada e vedete qualcuno che ha bisogno di voi o voglio dire, cioè siete indifferenti, ma no. C'è quella parte interna che bene o male si è distaccata da quello che sono gli avvenimenti puramente portanti, fisici e solamente fisici, perché è giunta
a tranquillizzare, a serenizzare la mente e lo spirito. E questa è fondamentale, quindi invito tutti coloro che volessero studiare questo di appunto scrivere al corso apposito, agli incontri appositi, per saperne di più. L'alchimia del metodo è un'alchimia che comprende tutto, solitamente si dà a persone che hanno già praticato almeno un po' di tempo di alchimia vegetale o che non sono proprio a digiuni, e anche a persone che non sono tanto a digiuni di conoscenza ermetica, esoterica, perché va a includere nelle sue corde tutto ciò che è la conoscenza antica della vera alchimia. Si chiama del metodo perché il metodo ha quella capacità di poter sciogliere gli eventuali nodi che sono presenti dentro l'essere umano. Solitamente il tempio della conoscenza è stato fatto crollare e quindi si trovano tanti pezzetti sparsi qua e là. Lo studioso deve avere la capacità di osservare ogni pezzo come se si trovasse in un posto archeologico e quindi cammina, scava, guarda i pezzi, li cataloga, li conosce e mediante un metro di conoscenza e una scala di conoscenza che si è trasmessa dall'antichità andarli a riconoscere per poterli utilizzare. In questa maniera la scienza occidentale è stata conservata, grazie a Dio, intatta, però all'esterno è stata, c'è questo tempio, diciamo così, questa costruzione, questa torre, chiamiamola come vogliamo, è stata cioè, distrutta. Direi la concezione anche della natura è stata distrutta, è stata violentata. Oggi la natura viene vista come una serva, no? Ci serve per il carbone, ci serve per il petrolio, la distruggiamo per il gas, fanno le guerre per queste cose, la si sfrutta intensivamente per i cibi, per le piantagioni, tenendo presente che poi per un mero profitto non si riesce a sfamare tutti perché altrimenti le compagnie che attualmente dominano il mondo non fanno i loro profitti. Quindi tutto questo è in conto di coloro che fanno questo, è in conto e tutto questo sarà ben ripagato, ve lo posso garantire, ma proprio tanto ben ripagato. Quindi non vorrei essere nei panni di coloro che si sentono attualmente i padroni del mondo sedendo in delle stanze con i tavoli lunghi per quanto riguarda i consigli di amministrazione, i CEO e cose varie, per carità di Dio. Ma proprio vorrei essere l'uomo più pezzente del pianeta che essere al loro livello, a quel posto, perché significa veramente che le sofferenze inenarrabili che si stanno richiamando, che si sono richiamati, immaginate tutta la gente che soffre per questa gente, per le loro decisioni o per la gente di un CEO, di una persona, no? Immaginate quanta gente, quanti pianti, quante urla che salgono, quante sofferenze, e dove devono andare, a chi l'ha create, voglio dire. Quindi, vabbè. E attenzione che coloro che dicono solo obbedite agli ordini sono conniventi. Cioè, se io so che sto lavorando in una ditta che fa qualsiasi cosa che possa essere malevolo per le persone, ma per puro profitto continuo, oppure per dire poi la scusa, ma devo mantenere la famiglia, non sono scusato. La legge, si dice nella legge umana, non c'è, non conosce ignoranza, quindi figuratevi la legge divina. Mm? Ne vedrete delle belle, spero che tutti viviamo un pochino più a lungo, non per fame di vita, no? Ma per vedere un pochino queste persone che sono noti a tutti, voglio dire, non stiamo lì a ripeterle nemmeno se non bloccano canali e cose varie, siano sottoposte alla legge di Matt. E quando Matt colpisce sono veramente cavoli amari. Va bene, penso che prima o poi avverrà questa cosa, anzi sicuro, non penso. Quindi, per quanto riguarda appunto, ci dicevo,
il metodo, sono uscito un pochino fuori dalla cosa, però erano cose da dire. Quindi per quanto riguarda questa alchimia del metodo, è un'alchimia completa che si rivolge alla natura che viene vista come un tutt'uno, non più violentata come oggi, quindi viene vista... Allora, vi faccio un esempio. Immaginate una costruzione, immaginate una chiesa, immaginate una cattedrale gotica, ok? Immaginiamo questa bella costruzione, noi in Italia abbiamo il Duomo di Milano, no? Gotico stupendo, in Francia c'è Notre Dame e altre cose, eccetera, eccetera. Immaginate anche San Pietro, se volete, qualsiasi cosa, va bene? Questa è una costruzione imponente. Noi cosa vediamo? Beh, dall'esterno noi vediamo una struttura, vediamo una pianta, vediamo una costruzione che ha uno spazio all'esterno, vediamo dei volumi, vediamo delle altezze, delle profondità, delle larghezze, dei colori. Bene, se noi rimaniamo a guardare questa cosa all'esterno, che è quello che fa attualmente la scienza moderna e l'uomo, cioè vedere solo questa veste, non vediamo altro. Che cosa non vediamo? Non vediamo le forze che stanno tenendo in piedi questa struttura. Quindi cioè, noi quando vediamo il Duomo di Milano, quando vediamo le guglie appunto, una cattedrale gotica, parlo di quelle perché sono le più alchemiche, noi sì, ci rimaniamo rapiti, no? Dalle altezze, dalle cose ardite che sono state fatte, i ponti, per esempio, i ponti sospesi ci lasciano, mamma mia, cosa sta agendo lì? Le forze, la conoscenza delle forze, cioè ci sono delle forze sottili che come invisibili funi fortissime mantengono queste costruzioni in piedi. Mm? Noi non li vediamo, però li cominciamo a intuire. Bene, la natura vista da un alchimista del metodo è vista già in questa situazione, cioè dalla visione di un albero all'esterno noi andiamo a capirne le energie che lo sostengono, cioè no? Che l'ha fatto crescere, che gli danno vita, eccetera, eccetera, quindi la sua forma. Ma se andiamo ancora oltre, noi questa cattedrale sappiamo che è stata progettata, quindi ha fatto parte innanzitutto di un pensiero umano. Quindi un uomo l'ha progettata comprendendo le potenze e le forze che ci sono e riuscendo a organizzarle, ad orchestrarle, a calcolarle, a sistemarle, per questo che i costruttori delle cattedrali erano scienza sacra e quindi erano alchimisti o archimisti, come erano chiamati, primi perlomeno, e quindi nella mente di questo costruttore c'erano già tutte le forze conosciute che avrebbe usato per mantenere la struttura in piedi, no? E quindi all'interno calcolare gli spazi, calcolare le altezze interne, le profondità, i transetti, le navate, le fonti di luce, le varie colonne, gli archi che dovevano mantenere e sostenere il tutto. Pensiamo a Santa Sofia, no? Come si mantiene arditamente. Pensiamo al Pantheon, che è qualcosa di straordinario come tecnica architettonica, e tante altre, non voglio fare torto a nessuno, cioè, pensiamo alla piramide, pensiamo no, a tutte queste, al Taj Mahal, pensiamo a Machu Picchu, pensiamo a tutte queste cose che lasciano stupiti, no? Per la bellezza delle cose. Oh, e sono stati, pensate, questa costruzione è stata nella mente di chi in piccolo ce l'ha pensata, e quindi anche le forze. Quindi immaginate quindi la parte fisica della natura che noi vediamo sono appunto le materie fisiche, quindi erbe, pietre, no? Piante, alberi, metalli, minerali, tutte queste cose qua. Le forze sono la parte astrale della natura, cioè quello che le regge, le forze elettromagnetiche. Il costruttore, l'intelligente, colui che l'ha creato, Dio, il divino, sono la parte divina della natura. Quindi l'alchimia del metodo vede queste tre parti che nella natura poi sono alchemica, sono chiamati zolfo, mercurio e sale,
e quindi possiamo renderci conto di cosa siano, no? Il sale che vediamo nella sua espansione, retto dalle forze magnetiche ed elettriche del mercurio, e diretto nella sua costruzione, nella forma, da ciò che è la forza divina o zolfo. Bene, questa è l'alchimia del metodo, questo è vedere la natura, non soltanto vedere un giacimento di gas e ammazzarsi per andarla a prendere violentando la natura o facendo il fracking come fanno in America, che distruggono intere faglie, come hanno provato a fare anche in Italia, generando terremoti, è normale, voglio dire. Questa è la visione antica che andava a vedere anche nei fenomeni fisici, come per esempio il bellissimo fenomeno, ma inquietante, del, del vulcano, dell'Etna, che continua ad eruttare e che vuole richiamare i suoi fratelli, che sono vicino, no? All'Etna. Ricordiamoci che l'Etna è uno dei vulcani più attivi del pianeta, il più attivo in Europa, e che sono connessi tutti. Che cosa ci vuole dire? Bene, noi vediamo una parte esterna che si muove eruttando lava, creando terremoti e cose varie, interne, esplosioni e cose varie, ma quale forza magnetica lo sta muovendo? Quale forza sottile, calcolabile anche, sta creando le formazioni e i movimenti tellurici di questo vulcano? Ma per carità, non intimorire nessuno, bisogna ragionare, no? Quale forza? E chi sta dirigendo questa forza? Perché? Perché nulla accade a caso, cioè non fatevi fregare, non è che esiste il caso, no? Come non esiste il caso nella finanza, no? O nelle crisi statali, c'è crisi in Italia, che crisi... Ragazzi, non esistono queste cose sono create ad arte, no? Come disse Ford, se il popolo sapesse tutto ciò che noi facciamo e che sembra casuale, ci ucciderebbe dopo 10 minuti. La stessa cosa accade nella natura, perché tutto si specchia in qualche parte, tutto appare da qualche altra parte, tutto è visibile di qua e di là. Quindi perché ci sono queste cose? Perché ci sono questi terremoti? Perché ci sono queste eruzioni? Cosa stanno ad indicare? Ricordiamoci che, ripeto, le energie sono molto potenti, le energie in gioco, e sono sotterranee, sono telluriche, ce ne sta avvenendo una grandinata. Se la grandinata viene dal cielo, ma queste forze sono sotterranee e il tellurismo è legato alla forza classica daimonica del demos, della democrazia, del popolo, di tutto ciò che sta accadendo, no? Solitamente se stanno per accadere delle cose all'esterno, nei popoli, accade sempre prima qualcosa all'esterno nella natura, perché la connessione è assoluta, cioè non si deve immaginare che violentando la natura non ti autoviolenti, è assurdo, no? Quindi ecco che il metodo dà la capacità di vedere completamente queste cose, dando la visione non solo dell'azione tecnica che solitamente la gente vede, spagiricamente vede, e che come sono quelli che dopo neanche 12 lezioni si sono messi a vendere i distillati, non è quello, no? Ma dà la visione d'insieme, immettendo anche in tutto questo la mistica, immettendo l'astrologia, alchemica, immettendo la magia trasmutatoria e di azione, il cosiddetto rituale antico, che poi è una procedura, cioè non perdiamoci dietro questo termine, no, rituale, no, non parliamo di religione, parliamo di procedura. La natura stessa, quando sta adesso eruttando, insomma giorni fa, all'Etna e cose varie, è una procedura che sta facendo, quindi è un rituale. Procedura, primo c'è un'energia che si forma, questa energia cresce, ci sono sommovimenti, pressioni, questo qui crea una sacca di magma, questa qui poi alla fine cresce ancora l'energia, l'altro passo è un'esplosione, l'altro passo è aprire un passaggio, poi cosa accade? La pressione porta a spingere all'esterno
no? C'è la lava, quindi l'altro processo è arrivare all'imbocco, l'altro processo è uscire in una certa maniera. È un processo, è un rituale, il rituale dell'Etna. Il rituale, questo, azione, un'azione ben precisa, però è definita. La natura lo fa sempre. Fanno i rituali gli uccelli per fecondare le uova, i pinguini, i leoni, le oche, gli uomini, cioè tutti facciamo rituali. Il rituale è insito nella natura, è la natura. Quindi se noi comprendiamo questo rituale anche a livello alchemico, noi cominciamo a capire la natura veramente. Quindi in questo metodo di alchimia, che quindi è completo, vanno a prendere posto gli elementi fisici, gli elementi simbolici, gli elementi rituali, gli elementi additivi di azione, gli elementi di conoscenza cabalica, cabalistica, pitagorica e non, gli elementi mistici, gli elementi vocali, gli elementi numerali, gli elementi di posizionamento, gli elementi di ciò che vengono chiamate forze sottili, che poi sono stati visti come spiriti, possono essere visti come spiriti dalla mente per capirli, ma in realtà sono forze della natura, e quindi andare ad avere una conoscenza completa di tutto ciò che è stato spezzettato, che è stato presentato, poi spezzettato dai vari autori nella storia. Mi è stato detto di farlo, e quindi questa è una via di libertà, perché si comincia finalmente a mettere insieme i pezzi del puzzle, perché si cominciano coloro che saranno portati a questo si cominceranno a mettere i pezzi del puzzle, e questo farà il paio anche con ciò che è la scuola lunare attuale, che coloro che l'hanno frequentata passeranno a una scuola mercuriale, quindi saliranno di livello. Le iscrizioni alla scuola lunare sono aperte per quanto riguarda coloro che devono cominciare, è normale. Coloro che già l'hanno frequentata da tempo passeranno prossimamente a un grado mercuriale, quindi dalla parte lunare si sta per aprire, si apriranno i cancelli anche della scuola mercuriale, che chiaramente non è per tutti, cioè per arrivare alla scuola mercuriale devi passare dalla scuola lunare, non è possibile altrimenti, perché altrimenti non si imparano le cose che servono. Quindi questo è sempre in funzione delle cose che stanno accadendo, che già si sapevano a livello di conoscenza astrologica dei cicli, e quindi si è aspettato di darli ora, no? Che servono. Quindi ci sono queste due grandi novità: l'alchimia del metodo completo, che prende anche la magia trasmutatoria. Attenzione, la magia trasmutatoria è anche una via a sé, che è più, diciamo, ritualistica, religiosa, perché chi si sente così. L'alchimia del metodo completa è una cosa, come ho detto, che va a prendere tutte le varie, va a toccare tutte le varie materie per cominciare a interrelarle. Chiaro che poi se uno vuole andare ad affondare, che ne so, in una particolare branca, no? È lì, basta andare sul sito e vedere tutte le cose. Questo comincerà a breve, quindi potete interessarvi se vi interessa. scuolalunare@gmail.com, scuolalunare@academymra.com. Ora sarà creato tra non molto appunto la scuola mercuriale. Quando parlerò della scuola mercuriale, l'indirizzo cambierà. Per quanto riguarda il fatto dell'alchimia del metodo completa, potete appunto scrivere agli indirizzi che sapete, che conoscete. Questo è qualcosa come devo dire, di nuovo, ma anche molto antico. Anche perché solitamente, facciamo un esempio, scusate, ho dato un colpo al computer. Facciamo un esempio: se voi andate a vedere i vari libri che ci sono nelle varie librerie, vedete un libro di magia, magari Agrippa, un libro di Paracelso, di Spagiria, un libro di alchimia di Fulcanelli, un libro che ne so, di mistica dato da parte di Saint Martin, un libro di Kabbalah, di diversi cabalisti, sia occidentali, Kabbalah ermetica, sia ebraici, no? Sì, libri simbolici, libri psicologici che parlano di queste cose, libri artistici che parlano di queste cose, libri rituali. Bene, immaginate
di poter avere in mano tutto questo, cioè di capire le interrelazioni, di vedere le varie interrelazioni e i modi di azione. Sarà forse complicato per coloro che iniziano, che non hanno mai fatto nulla, però potrebbe essere un banco di prova interessante perché insomma, con uno sforzo si può anche, no, provare. Per coloro che già hanno fatto delle cose, sarà uno sbocco come uscire dall'atmosfera terrestre. Cioè, immaginate i libri presi da un alchimista mentale e figurativo, che non nomino perché non, e il libro di Fulcanelli e un libro di Cabala, e andare a capire che dicono la stessa cosa, ma non la stessa cosa, dicono, parlano della stessa via, ma è spezzettata, perché come ho detto la conoscenza è stata spezzettata. Per esempio io nei miei incontri con gli studenti spesso ho detto: guardate che Paracelso e Agrippa dicono la stessa cosa da due linee di vista differenti, ma la magia e l'alchimia sono la stessa cosa. La magia vedetela come la scienza, no, dell'azione della volontà sui tre livelli, ma e poi ho detto: guardate che poi se prendete i libri di astrologia del tempo dicono la stessa cosa, se prendete i libri di chimica del tempo dicono la stessa cosa, se prendete i libri di medicina del tempo la stessa cosa, e quindi è perché è stata spezzettata. I libri dei misteri, i libri religiosi dicono la stessa cosa, solo che per essere, cioè, distrutta fu spezzettata, e coloro che sono stati i prosecutori di questo, tra cui mi annovero con onore io, che lo sto facendo, e altri, spero, hanno sempre saputo questo, ma hanno taciuto per regola molto precisa. Chi ci arriva, chi ci arriva, no, si mette un pochino. Ma diciamo, attualmente il mio cuore dice: devo dirle queste cose. E sono qui per dirle, sono qui per insegnarvele, sono qui per spiegarvele, sono qui per darvi queste cose al di là di ogni gruppo, di ogni ordine e grado, di ogni fratellanza, di ogni obbedienza. Sono qui per darvele, per spiegarvele, perché questa è scienza umana, scienza dell'uomo, quindi non è giusto che non sia data all'uomo. Questo comincerà tra poco, quindi se siete interessati, appunto, scuolalunare@gmail.com, scuolalunare@academymra.com. C'è anche un altro posto dove poi sarà possibile scrivere. Parleremo più avanti anche della scuola mercuriale, perché la scuola lunare è alla fine per coloro che l'hanno frequentata, e quindi passeranno di livello, perché vorrà passare di livello alla mercuriale. Però vi dico: guardate che la scuola lunare è aperta per coloro che vogliono cominciare un cammino che poi li porta veramente verso, cioè, conoscenze che sono molto interne, perché sono conoscenze della scienza ammonia interne, quindi che uno dice: vabbè, ma perché io posso scegliere una cosa interna o altro? Vengono i chiamati. In pratica, se uno sente la chiamata di entrare nella scuola lunare, farà richiesta e ci entrerà. Chi non lo sentirà andrà da un'altra parte, oppure farà altri corsi. Tutto riguarda il nostro destino e fatum, quindi noi non possiamo far altro che quello che siamo dentro destinati a fare. Va bene? Quindi, se siete interessati, questo porta alla via, questa è la via cioè, alla libertà, perché conoscendo tutto sai com'è casa tua, sai com'è fatto, come dico io, questa costruzione, e quindi sai come ristrutturarla, sai come abbatterne dei muri per crearne altri, sai che cosa sono i simboli che ti si parano davanti nella vita, che dici: ma che significa? Sai come agire, sai come si agisce usando delle cose fisiche, sapendo le forze che li tengono insieme. Voi non vi siete mai chiesti, quando prendete un mattone in mano, che cosa li tiene insieme? Quale forza? Sì, c'è la forza coesiva, c'è la forza attrattiva, c'è la forza sospensiva, e poi altre, cosa li tiene insieme? Dice: vabbè, ma ci sono gli atomi. Sì, ma cosa li tiene insieme? Quando prendete una pianta di camomilla, una pianta di salvia, che cosa la tiene insieme? Lo vedete la parte esterna. Quando mangiate, che cosa state mangiando?
Quando mangiate un piatto di pasta, mangiate una bistecca, mangiate un'insalata, mangiate qualsiasi... Che cosa state mangiando? Cosa tiene insieme quella cosa? Cos'è la creazione di quella cosa? Addirittura il vostro corpo da cosa è tenuto insieme? E la natura che cosa la tiene insieme? Qual è queste forze che si interrelano tra di loro, la forza, e le tengono insieme? Beh, lì entriamo nella conoscenza stellare, nella conoscenza dell'astrologia come era conosciuta anticamente, non con le cavolate di oggi, voglio dire, cose vecchie, nel senso che antiche e che derivano appunto dalla scienza antica magica caldea e dalla nostra scienza della Saturnia Tellus di conoscenza esoterica profonda, alchemica, e quindi andare a vedere tutte le varie presentazioni di questa conoscenza nei vari tempi. Cosa tiene insieme un alambicco? Perché funziona? Cosa tiene insieme? Perché accade la distillazione? E quando accade la distillazione, al di là di quello che vediamo all'esterno, che succede? E con un'estrazione, che cosa succede? Quali sono le forze che determinano quella costruzione? Un pochino come la Chiesa, no? Bene, se siete interessati a questo, cosa tiene in piedi l'amore? Perché? Perché si tiene in piedi? E l'odio cosa lo tiene in piedi? E le politiche? E i movimenti? Questa è alchimia. Ne ho sempre parlato. Una volta scrissi un libro di alchimia politica, ma lo bruciai dopo il quarto capitolo perché non era il tempo, chissà se arriverà mai. Ma quello che sta accadendo è alchimia politica, no? Però conoscere l'alchimia politica andrebbe a muovere la faccia della terra e non è compito mio fare questo. Il mio compito è quello di parlarvi di queste cose e di darvi delle vie di libertà. Ne do tante, perché tante sono le persone. Do la via alchemica per uno, la via magica per l'altro, la via deprogrammativa per l'altro, la via mistica per un altro, la via sessuale per un altro, la via 2, la via dell'astrologia per un altro. Ognuno sente dentro se stesso qualcosa per essere richiamato e quindi io do tutte le possibilità. Non c'è solamente una strada, tante strade portano alla cosiddetta Roma. E Roma ricordiamoci che è l'opposto di amor, quindi tante strade, tutte le strade portano all'amore. E l'amore è la conoscenza di se stessi, che si è uno con la natura e con il cosmo, e quindi si è tutto. Amor omnia vincit, no? L'amore vince tutto. Significa che non è soltanto vincere. Vincit sta a significare anche qualcosa di assoluto, cioè che conosci che sei l'assoluto. E questa è una vittoria, perché entri in uno stato di estasi che è la conoscenza vera di chi sei. Bene, se siete interessati a questa particolarità nuova che sta per nascere, o anche alla scuola lunare che ricomincia nuovamente i corsi, tra poco, appunto, perché passeranno gli altri che hanno fatto i corsi alla scuola mercuriale, scuolalunare@gmail.com, scuolalunare@academymra.com, scuolalunare@gmail.com, scuolalunare@academymra.com. Vi saluto e a presto. Spero che il mio messaggio sia stato comprensibile, perché ciò che ho detto è rivoluzionario se si riesce a capire. Andate a cercare in ogni libreria, in ogni corso, è tutto sempre spezzettato. Dovete mettere voi insieme i pezzi. Immaginate se qualcuno che già le sa ste cose, i pezzi ve li dà già fatti. Arrivederci.